Ieri la presentazione della seconda edizione del TTI Sardegna, una formula sostanzialmente non riaggiornata che però presenta delle grandi novità, prima tra tutte la partecipazione oltre 165 buyers di 20 paesi, anche e soprattutto di indiani e di statunitensi. Cos'è importante? Perché questo elemento diventa fondamentale per la Sardegna, una meta appetibile. Sì, abbiamo aperto anche appunto gli Stati Uniti all'India perché il mercato americano era già tradizionalmente un mercato per la Sardegna, ma negli ultimi anni non l'abbiamo curato nei particolari, mentre intendiamo fare un'operazione sugli Stati Uniti nel mese di ottobre. Quindi abbiamo approfittato di questo workshop per avere un po' di operatori statunitensi per iniziare a ristabilire i contatti. L'India perché è un paese emergente, ha un'economia che cresce molto velocemente, interessata con sempre più gente che vuole viaggiare, interessata all'Italia, e fra le regioni italiane guardano con particolare interesse alla Sardegna. Germania e Russia in egual modo interessate tradizionalmente alla Sardegna, però la novità è ovviamente l'est europeo. Sì, Germania sì, moltissimi tour operator della Germania perché è il nostro primo mercato estero. I russi sono ugualmente tanti perché è un mercato nuovo per la Sardegna, è alcuni anni che vengono in Sardegna, però un mercato ugualmente molto importante perché ha numeri molto elevati, ecco, di turisti e soprattutto di turisti che cercano alberghi a 5 stelle, quindi anche con un'alta redditività e niente, hanno un interesse particolare e quindi è un mercato importante. L'est europeo sta crescendo, quindi diciamo che quest'anno ci sono più buyers, più paesi, stiamo crescendo e i risultati si vedono, nel senso che le previsioni per quest'anno dei nostri operatori in un'indagine che abbiamo fatto circa un mesetto fa ha dato una percentuale di incremento nelle loro previsioni del 2,1%, quindi lavoriamo e continuiamo ad andare avanti. L'Osservatorio economico della Sardegna, che è appunto l'osservatorio a cui avete commissionato questa indagine, rileva anche un 33% delle strutture alberghiere interessate, per cui già per la stagione prossima estiva, questa che è alle porte ormai, rileva quindi una positività. Questo ci fa ben sperare. Assolutamente sì, infatti c'è proprio un trend positivo che coinvolge anche il resto dell'Italia, c'è una ripresa nel turismo e per noi questo è importante, in Sardegna in particolare c'è anche una maggior attenzione anche delle aziende a presentare meglio la propria offerta e quindi diciamo il lavoro della regione, degli altri enti locali, delle province, dei sistemi turistici locali che stanno muovendo i primi passi assieme ai privati sta dando i frutti sperati. Una seconda edizione all'insegna, abbiamo detto, tendenzialmente della formula non riaggiornata, però quest'anno tra le novità abbiamo visto una cura maggiore negli allestimenti, oltre anche un'ampietà degli spazi espositivi e quindi 5.000 metri quadri, 3 padiglioni all'interno del quartiere fieristico. Perché è importante dare così tanta attenzione poi agli allestimenti? Perché innanzitutto appunto stiamo crescendo e quest'anno abbiamo voluto uno spazio maggiore per dare spazio anche agli enti pubblici, cioè quest'anno c'è la parte istituzionale, oltre l'ambiente che è questo dove si svolgerà proprio il workshop, quindi il lavoro vero e proprio, che si tratta quindi dell'incontro fra la domanda e l'offerta, che è la parte centrale di questa fiera. C'è però anche lo spazio espositivo istituzionale dove sono presenti le camere di commercio, gli aeroporti, i consorzi turistici, le compagnie aeree, le compagnie di navigazione e quindi tutto quello che c'è intorno, oltre le province, intorno al sistema turistico. Ecco, quindi stiamo crescendo e quindi anche rispetto a quello che c'è stato richiesto l'anno scorso alla fine del workshop sono stati fatti dei questionari sia per i buyers che per i nostri operatori, per cui rispondiamo anche alle loro esigenze, quindi quest'anno una formula
più curata anche nei particolari, con più spazi, perché diamo attenzione a quello che ci è stato richiesto. È corretto sostenere che per la prima volta davvero la Sardegna viene concepita in maniera unitaria, quindi istituzioni accanto sicuramente a tutte le strutture per davvero promozionare la Sardegna in maniera completa. Questa è la nostra linea guida dall'inizio. Non si fa turismo se non c'è veramente coordinamento fra l'ente pubblico, fra tutti gli enti pubblici interessati e i privati e il sistema delle imprese. Questo è il concetto fondamentale, noi ci teniamo tantissimo. Quest'anno, ad esempio, all'Abiti di Milano, che è un po' così l'immagine in Italia di quella della borsa del turismo, noi siamo andati la prima volta con veramente un'armonia, un ambiente unico dove c'era tutta la regione rappresentata dalle proprie province, dai propri operatori, quindi questo è il filo conduttore e spero che continuerà a guidarci per i prossimi anni, perché può essere l'unica arma vincente, metterci insieme, lavorare insieme, proprio per migliorare, per far sì che sempre il turismo sia un volano maggiore economico per la Sardegna. L'auspicio quindi per i prossimi anni è che il TTI Sardegna diventi davvero un punto di riferimento del settore turistico alberghiero? Assolutamente sì, dal mio punto di vista deve diventare l'appuntamento fisso annuale, perché significa che a parte il vantaggio per i nostri operatori di fare contrattazioni spendendo molto meno perché ce li hanno in casa e quindi anche si evitano le trasferte, ma poi soprattutto avere 150, quest'anno sono 165 operatori che girano nel territorio, che possono vedere le strutture, che possono firmare i contratti con gli operatori, e quando si fa tutti gli anni diventa un bel patrimonio. E poi importantissimo, il 20 ci saranno gli Educational Tour che consentiranno proprio ai buyer di toccare con mano le bellezze sarde e magari consentiranno anche una maggiore destagionalizzazione. Certo, infatti si renderanno conto di come anche in questa stagione si può fare il pienone e non solo a luglio-agosto, e possono trovare alternative anche a quello che è il nostro appeal maggiore, che è il sole mare, che va bene, però dobbiamo sempre più spingere anche per far conoscere tutto il resto delle bellezze della Sardegna, e gli educational in questo periodo nei territori delle 8 province sono importantissime proprio per convincere gli operatori e vedere proprio e toccare con mano che esiste altro in Sardegna. Grazie Assessore e l'augurio di buon lavoro. Grazie a voi.